la orgo cana faccio il nome di 36 che fa a figura e tu che cazzo a posto e tira su ahhh vediamo il bario che non va niente eh ciò non sai mai di più che siamo qua eh va di più la sconfitta del bario ciò ciò è che comunque è l'unica a andare a casa la scuola la scuola la scuola la scuola la scuola è incontro la scuola scuola non